La collezione è divertissima, è ispirato al festival musicale Cocella che stanno facendo in questi giorni in America è un flower power, tutto fiori colorati, sempre sulle tonalità dei bluet, degli azzurri che a lei stanno molto bene Questo è un ambito tutto in mussolina, di viscosa, super leggero, tutto chiuso, quindi guardate col sandalo come sta bene Poi una ragazza alta come Simona poteva mettere anche una sneakers, poteva mettere anche una zeppa in corda, poteva mettere anche una ciabattina leggera È veramente stupendo Mi dava più l'idea della leggerezza Sì, è veramente molto molto leggero Sì, molto molto leggero E anche qui accanto la cerniera Quindi è molto comoda La cerniera invisibile, sì Esatto, quindi è perfetto veramente Ho scelto questa fascia che si lega dietro il collo Sempre ispirata un po' agli anni 70 perché tutta questa serie è ispirata agli anni 70 Con lo slip anodato, quindi lo regoli come vuoi Ho spezzato la taglia perché come faccio per tutte le mie clienti mi ho dato una taglia sopra diversa dalla taglia sotto Quindi lei sotto è una taglia illumina, non c'è problema, io vi posso dare tutte le taglie diverse che voi Sapete che da me si può sempre fare il bikini su misura E' facilissimo E' un tessuto un po' satinato Leggermente con dentro, leggermente Un'idea, non è lurex però è proprio un saten Quindi è molto luminoso Appena esce il sole con questa diventate subito più bronzate Brillate subito E' comodissimo anche il fatto che qui si possa regolare comunque l'altezza o comodo E anche questa forma è senza ferretto E' vero, verissimo Anche questo è super comodo Si asciuga molto velocemente perché adesso con i costumi noi abbiamo bisogno anche di quello E' comodo, molto molto comodo E poi lo slip è duble fast Quindi lo puoi utilizzare sia da questo lato che dall'altro lato che è il tinta unita azzurro che si vede dal fiocchetto Quindi diventa tinta unita bluette Bello E mantiene però quando lo girate il profilino con la fantasia Quindi si capisce che la sua mutandina non è una mutandina abbinata a caso E' fatto apposto